Alberto Bettiol è un professionista, classe 93, corridore da corse di un giorno e passista scalatore di grande talento. Gareggia per la XDS Astana Team. Augura a tutti i giovanissimi presenti a Viareggio di divertirsi e inseguire sempre i propri sogni. Allora, vorrei augurare a tutti i giovanissimi, soprattutto le famiglie dei bambini e delle bambine che faranno il meeting a Viareggio, un grosso in bocca al lupo e spero tanto che vi divertiate, perché io ho dei bellissimi ricordi di quando facevo i meeting nazionali da giovanissimo. Io ho questo ricordo del divertimento, della felicità e del gruppo tra famiglie e genitori e spero che rimanga questo lo scopo più importante di queste manifestazioni, il divertimento e poi insomma i valori del ciclismo, la felicità di questi bambini e di queste bambine. Quindi un saluto di nuovo e in bocca al lupo.